Il passato è tra noi, tra le piaghe di un presente che opacizza e scolora. Resiste, non rovina, in frammenti della storia, qual passaggi dell'eterno che tramuta, accosta linee d'epoca, confonde, oppure evolve, chissà, in sapienti accostamenti. E sublime è lo sguardo rivelato dei tempi già trascorsi. Ecco dare vita ad epigrafi e iscrizioni, archi e colonnati, racchiusi nel vortice in cui danza perduta la memoria. Un tempo s'affidava alla conoscenza che degli arrivi hanno i treni, più che alla sapienza che delle partenze hanno gli uccelli migratori. Ma ora è a questi, marinai dell'aria, che chiede la rotta, il segreto della loro misteriosa capacità di orientarsi sulle mappe invisibili che tracciano gli esseri umani nel campo magnetico terrestre. E si chiede se poi qualcuno vorrà sapere quali alibi contengano le sue mani per le opere non compiute, per le omissioni, ma pure quanto abili siano state nel tracciare sulla pagina l'odore e il sapore della vita, quando con le parole scava una verità limitata dentro l'illimitato enigma del mondo. Vibrano antiche fontane di gocce dorate, quali ruggini dei decenni. Cicliche acque si posano su vetusti piedi marmorei. Una piccola spuma s'alza col vento, nebbiolina di un sogno, che si frangia le prime mura. Io lì, cantore e pittore, di un attimo carpito, sfido il tempo e mi illudo di eternità, effimero spettatore. La vita scivola come pioggia che cade e vento che non è mai fiacco. La vita si aggrappa ad un muro di sé stato, ma ogni raffica di vento e pioggia recinta. Anche i pensieri non mollano il muro, insieme alle fantasie della gioventù, ruzzolano finte. Fermati, smettila di commiserarti. A ridosso del muro, la luce e il calore del sole ti aspettano. La tua sorte è uguale a quella degli altri. Nella tua vita di tutti noi, devi cadere la pioggia e infuriare il vento.